Salve, dovrei cambiare pick-up alla chitarra. Che c'hai, un aneurisma? Il governo ha vietato tutti gli anglicismi. Eh? Se usi parole inglesi che esistono in italiano, scatta la multa da 5.000 a 100.000 euro. Sei serio? Come dovrei fare per chiederti di cambiare un fottutissimo pick-up alla chitarra? Chiedendomi di rimpiazzare un trasduttore. Un trasduttore? Questo micro dildo di plastica, adesso dovrei chiamarlo trasduttore. Ma che cazzo siamo? Nel 1920, per l'amor di Dio, che c'è? Dildo? Vibratore? Vaffanculo. Andrò a cambiarlo altrove. Non avrai più fortuna, è una legge nazionale! Puttana maxi scrofa sacripante, ci mancava giusto il governo a complicarmi la minchia. Che dobbiamo fare oggi? Oggi viene Kevin a registrare la voce. Ah già, il cazzaro deve registrare un dissing per insultare uno dei suoi simili. Si fa di tutto, più... Cosa? Hai sentito dell'ordinanza? Sì! Ecco allora il dissing. Chiamalo insulto ritmato. Insulto ritmato? E che cazzo è? Il manuale delle giovani marmotte? Ma che... Scimmie. Bella bro. Kevin, chiamami Fra. È la stessa cosa, che cambia? Praticamente il governo, Gesù Cristo. C'è uno, due. Non sento l'audio di un Fra. Vuoi dire il correttore automatico dell'intonazione? Te lo accendo subito. Mi prendi per il culo. Si chiama Autotune. Non puoi correggere il nome del software. Del programma. Secondo la legge è ammesso l'uso di denominazioni in lingua straniera solo in assenza di un corrispettivo in lingua italiana. E purtroppo esiste il corrispettivo sia di Auto che di Tune. Oh, pube, cazzo pube. Oh, cediamo la mossa. Arrivo. Vai. Noi pieni di bitch, voi solo snitch, voi fake come wish, noi solamente bling bling. Scusa Kevin, temo che dovremo rivedere il testo per non incorrere in sanzioni. Oh, tanto la canzone mia è responsabile, so io. Tecnicamente stai registrando nel nostro studio, quindi siamo noi quelli imputabili. E quindi dovrei sostituire tutte le parole col corrispettivo italiano. Sono certo che hai il talento per farlo suonare da paura. Fatti un giro. Nori colmi di troie, voi solo spie, voi finti come desideri, suono onomatopeico del rumore dei soldi. No, bro, non ce la faccio. Io me ne vado, eh. No, bro! Fra, devi dire Fra. Abbiamo perso un cliente. Mi stavo sui coglioni in quanto trapper, ma siamo poveri in culo e abbiamo perso il nostro miglior cliente. Ma non è colpa mia, io lo faccio solo perché poi ci multano, porca troia. Ma cosa credi, che ci sono tanti piccoli funzionari del governo che si appostano dietro i cespugli in attesa che fai una cazzata solo per darti una multa? Esattamente quello che fanno con l'autovelox. T'ammazzo, ti stupro nonna in culo, guarda. Misuratore di velocità su strada dei veicoli. Ti buco la prostata! Ciao, un Big Mac e dei Chicken McNuggets. Secondo la nuova ordinanza del governo, lei desidera un grande amico e delle crocchette di pollo? Porca arcimignotta slabbrata nello sfintere, chiamalo come cazzo vuoi, ma fammi un cazzo di hamburger vegano subito! Intende una carne macinata vegana? Sì! Spiacente, secondo un'altra recente ordinanza, l'epiteto vegano non può essere affiancato a prodotti quali bistecca e cotolette. Lei richiede dunque un disco pressato di base vegetale avvolto in fette di pane. Italia, sempre un passo avanti.